Io Vito sono vicini. Veleno fresco, tre giorni. Ci stanno seguendo. Ci stanno seguendo. Li stanno seguendo, li stanno seguendo, li stanno seguendo, li stanno seguendo, se sapessero che siamo qui, ci avrebbero già scannato, ci avrebbero già scannato. Ci avrebbero già scannato, ci avrebbero già scannato, ci avrebbero già scannato. Ci siamo, ci siamo, ci siamo, ci siamo, ci siamo, ci siamo. È qui che forestale è stato assalito. È qui che forestale è stato assalito, è qui che forestale è stato assalito. Un suo amico, un suo amico, un suo amico, un suo amico, un suo amico. Un cocorrente, un cocorrente, un cocorrente, un cocorrente, un cocorrente, un cocorrente. Era bravo. Nessuno è mai uscito vivo da lì. Nessuno è mai uscito vivo da lì. Nessuno è mai uscito vivo da lì. Firpo, stai lontano dalla luce. Firpo, stai lontano dalla luce. Firpo, stai lontano dalla luce. Non c'è più pericloqui. Vamo, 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 non c'è più periclo qui. È questo che mi spaventa. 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 non c'è più periclo. resta qui, resta qui, resta qui, stia tranquillo signor, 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 dammi la frusta, dammi la frusta, Dammi la frusta! Tiri la statuetta! Non perda tempo a forza! Tiri la statuetta e io tiro la frusta! Tiri la statuetta e io tiro la frusta! Dammi la frusta! Dammi la frusta! Adios, imbacilla! Dottor Jones, come vede non c'è nulla di ciò che lei possiede che io non sia in grado di portarle via. Dottor Jones, come vede non c'è nulla di ciò che lei possiede che io non sia in grado di portarle via. Credeva che avessi rinunciato? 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 Lei sceglie male le sue amicizie. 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 Questa volta le costerà cara. Questa volta le costerà cara. Peccato che gli ovitos non la conoscano come la conosco io. Peccato che gli ovitos non la conoscano come la conosco io. Peccato che gli ovitos non la conoscano come la conosco io. Peccato che gli ovitos non la conoscano come la conosco io. Peccato che gli ovitos non la conoscano come la conosco io. Sì peccato, sì peccato, sì peccato, sì peccato. Lei potrebbe avvisarli, lei potrebbe avvisarli. Se sapesse parlare la loro lingua, se sapesse parlare la loro lingua. Sì peccato, sì peccato. Sì peccato, sì peccato, sì peccato. Sì peccato, sì peccato, sì peccato. Sì peccato, sì peccato, sì peccato. Chiudo! Mi vado, dai prezzo giocco! Accendi il motore! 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 Il motore è gioco! C'è un serpente enorme su quest'aereo, choc! C'è un serpente enorme su quest'aereo, choc! Sta tranquillo quelle babbi, mio parta fortuna! Io li odio, i rettili, choc! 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 Non li sapporto! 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 Andiamo, non avrai mai paura di quel serpettello?